. . . . Viene da la cucumulia da lui. Mi seguito. Uaaaaaaah! Alla, ma il compito che dà. Ahah. Rai, dio. Che targava? Robi! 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 Uaaaaah! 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 Valcuma in a card. Valcuma in a card. Uaaaaah! Uaaaaah! Mainkum ada. La. La. Lai, la. Lai, la. Berencuma in a card. Uaaaah! Uuuah! Ha huuuuuuuah! Ya. I like a card coi. Aki etong la. Uaaah!